Oggi vi faccio vedere un modello della Kizer. Kizer è un'azienda cinese che sta entrando nel mercato con modelli diversi, da quelli diciamo più economici a modelli un po' più particolari e costosi. Questo è il Barbosa sul disegno di Mikkel Willumsen. Scatola difficilissimo da aprire, molto ben fatto. All'interno abbiamo tutta una scatola in plastica rigida, c'è il coltello, un fogliettino di istruzioni ma per la manutenzione, poi abbiamo il coltello con una pochette per la pulizia senza scritto niente. Ah no, abbiamo marchio Kizer scritto in basso. Graziosa e anche comoda. Il coltello è una della serie non troppo costosi, mi pare che costa attorno ai 70-80 euro. Dalla fattura sembra abbastanza ben fatto, ha delle guancette in G10 nere con dei liner interni in acciaio, naked look, degli spazzatori in fondo, una clip reversibile ma non ambidestra completa il quadro. Il modello, come dicevo, ha le guancette in G10 e la lama in VG10. È un flipper, si apre anche abbastanza velocemente per essere nuovo. Da questo lato della lama, come vedete, c'è un adesivo made in Cina che andiamo a togliere subito, e il nome del modello Barbosa, con in più un'altra scritta, Willumsen Design. Coltello un bel EDC, il flipper diventa una guardia per le dita. Da quest'altro lato della lama abbiamo il marchio Kizer e i materiali usati, VG10 per la lama. Il coltello devo dire che è ben fatto, il liner tiene anche abbastanza bene, si apre anche abbastanza velocemente. Lo spessore della lama è circa 3 mm. Devo dire che le finiture, per essere un modello economico, sono abbastanza buone. Abbiamo una zigrinatura nella parte superiore per il pollice o per l'utilizzo con i guanti. Il coltello è piccolino, mediamente di 4 dita appena, e la lama è da circa 3 pollici. La lunghezza totale è 7 pollici. Di buona costruzione, senza spendere tantissimo si può avere un modello che effettivamente non è molto commercializzato, ma secondo me in un futuro questi qua prenderanno abbastanza campo, anche perché la costruzione è abbastanza buona. Kizer Barbosa.